Quanta ricchezza lessicale, quanta coloritura fonetica che qui desidero evidenziare per contribuire alla rivalorizzazione dell'idioma siciliano e, perché no, persuadere quanti lo snobbano e lo violentano ad accostarsi a esso, perché in esso è scolpita la storia della Sicilia e in esso affondano le nostre radici. La lingua è il deposito di una civiltà. Parlare in siciliano oggi sarebbe certamente anacronistico, ma parlare di siciliano si può, basta volerlo. Una storia millenaria, con momenti alterni di gloria e decadenza, dalla scuola poetica siciliana al primo grande tentativo di rivalorizzazione verso la metà del 1600 con Giuseppe Galeano, conosciuto come Pier Giuseppe San Clemente, che raccolse innumerevoli opere di autori nostrani in un volume dal titolo Le Muse Siciliane. L'opera del Galeano fu considerata la seconda scuola poetica siciliana, dove vi era, tra gli altri, forse il più autorevole, il monrealese Antonio Veneziano, detto il Petrarca di Sicilia, che non rinnegò mai l'idioma siculo che utilizzò anche nella prosa, in un momento dove tanti autori siciliani cominciavano a toscaneggiare il proprio linguaggio. A tal proposito riporto quanto scritto dallo stesso Veneziano. Omero non scrisse pi greco chi fu greco, Orazio pi latino chi fu latino, e Siddu Petrarca chi fu toscano, non si peritao di scrivere pi toscano? Perché io, che sogno siciliano, avesse essere evitato di scrivere per siciliano? Aio a farmi pappagallo di la lingua d'autri? Completamente diverso il punto di vista del catanese Tommaso Costanzo, 1660-1730, che qualche secolo più avanti, volendo dimostrare che il nostro dialetto ha un dritto sulle voci toscane perché figlio e dalle latine perché nipote, così si espresse in questi versi. Se troverai limata la palora, da stu volume mio descritto a mano, con qualche frase nobile e dicora, imitando ad autori eroi soprano, sacci che con retorica canora veni di lu latino lu toscano, così di lu toscano veni ancora lu chiaro canto mio siciliano. A dimostrazione di quanto il toscano, soprattutto tra il 1600 e il 1700, fosse già dilagato anche nei ranghi inferiori della società civile, al punto da indurre nel 1790 Giovanni Meli a far obbligo ai soci dell'Accademia Siciliana di difendere, parlare e scrivere solo in siciliano. Riporto uno stralcio poetico del modicano Carlo Amore, 1768-1841, che sembra non molto concorde a questo processo di toscanizzazione in atto. Non scrivo lo linguaggio italiano perché non sono lombardo o bolognesi, nasci in Sicilia, sogno moducano, uso la lingua di lume paesi. Se a te lettori sta lingua non piace, sciazza lo libro e a mia lasciami in pace. A livello letterario, quindi, il rapporto del siciliano con il latino si affieoliva notevolmente a favore di quello con il toscano, considerato ormai un sistema linguistico universale. Nel 1751 Michele Del Bono pubblica il vocabolario italiano, siciliano, latino e nel 1786 viene portato alle stampe il vocabolario etimologico del Pasqualino. Prodotti editoriali che in un certo senso vennero progettati con l'intento di registrare il nuovo assetto linguistico. Vocabolari siciliani, insomma, che nel frattempo insegnavano l'italiano. A tal riguardo emblematica è stata l'affermazione di Antonino Traina, autore del nuovo vocabolario siciliano-italiano del 1868. Fortunati coloro che nell'uso della lingua nazionale non s'aiutino del proprio dialetto.
Fece di più il Mortillaro, sicilianizzò nella stesura del suo vocabolario circa 13.000 voci della lingua italiana.